Musica E questi? Chi sono sti fighetti? Ehi, attacca! Dove vai con quello schifo di bici? Lasciami! Ah, questo schifo di bici? Ve lo faccio vedere io adesso! Ma questo chi è? Oh, fermati te! Ricciolino, vai via! Levati, vai via! Lascialo, lascialo fare, vediamo cosa fa! C'è un bel passo! Ma guarda te questo! Signori Rolfi, io non mi vesto non andasse fuori! Lo vedo, lo vedo! Sta superando tutti! Va a prendere quei due là, prima che si fanno male! Ehi, fermatevi! Fermatevi! Francesco, fermati! Francesco, fermati! Oh, basta adesso! Fermatevi, ho detto! Taglia la strada! Taglia la strada! Vai via! Ma che vuoi? Ma lasciami stare! Non siamo le professionisti! Cosa state facendo, porca miseria? Cosa fate? E te, soprattutto? Come ti chiami? Eh, mi scusi? Non mi volevo mettere in mezzo, solo che... Come ti chiami te? Sono Pantani, Pantani Marco! Ma non lo dica nessuno, la prego! Se no poi mia mamma, chi la sente? Te la cavi bene in bici, Pantani Marco! Io posso insegnarti a diventare bravo, eh? Pantani Marco bene in salita! Questo è il mio indirizzo! Vieni, eh! Mi raccomando! Sì, vengo, ma dov'è che siamo qua, scusi? A Misano! Ma come a Misano? Scusi, devo andare! Mi ci vuole o meno tornare a casa! E te? Mamma mia mamma, signorio! Avanti! Non volevo! Metti la bici nel furgocino e andiamo! Vieni, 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 vieni!